Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video. Io sono NoiBeast e oggi siamo tornati in una delle tre sfide con Aciko Aciko. Questa è la sfida, diciamo, di penitenza. Eh, è la sfida di penitenza con i... non sono balanced hackmons, ma è una sfida metronomo. Una lotta a metronomo, scusate. Però l'ho fatta in balanced hackmons, così ci sono le cose. Cioè, tutti i Pokémon possono imparare metronomo. Eh, sì, diciamo che mi ha randomizzato dei Pokémon di merda. E praticamente... Allora, in cosa consiste la sfida metronomo? Dolce bacio, no. La sfida metronomo consiste praticamente nell'avere tutti i Pokémon che sanno solo metronomo. Non importa dell'abilità, eccetera, ma importa che abbia solo metronomo. Ma che culo c'ha? Sì, intanto non ci credo. Perché io ho delle mosse di... Ma guardate! Ah, ma io ho la Life Orb, ecco perché. Robe! Allora, come penitenza, perché se non avete visto gli altri episodi, cioè gli altri... sì, gli altri episodi, eh, praticamente ho perso entrambe le sfide. Link in descrizione. E come penitenza dovrò mangiare un po' della salsa piccante, più piccante che io abbia mai visto, che però la sfida uscirà domani. Cioè questa sfida la sfida di adesso uscirà mercoledì. Invece cioè la penitenza, non so se farla uscire anch'essa mercoledì o se farla uscire magari giovedì. Non lo so, non posso neanche dirvi di farmelo sapere nei commenti perché ovviamente questo sarà... Cioè, sto pre-registrando gli episodi. Mm. Diciamo che mi sta andando molto male sta lotta. Infatti ho perso anche questa, mi sa. Guardate Scatterbuck come verrà ucciso da Snorlax. E intanto Phantom Force. Però non ha effetto Phantom Force. Robe a caso, ma che mosse sculate c'ha? Che culo c'hai? Cioè, ma guarda. Madon... Super Fang. Inferno. Ma che cazzo? Per fortuna che deve ricaricarsi. Così posso toccare due volte di fila. Rock Blast. Mi prendi in giro. No! Perché? Inferno non era mica... Sì, Dragon Rush, cos'è poi? Cioè, ma... Feint Attack. Guardate! Ma solo mosse super efficaci si becca. Sì, poi... Cioè, siamo io con Black Sludge e lui con Leftovers. Penso. Mudshot per fortuna. Guardate come mi diminuisce la velocità. Ma- Freeze Dry. Phantom Force.
Manco so scrivere. Fanculo showdown. Io mi do alle Barbie. Perché? Oh, almeno l'ho paralizzato. Mi prendi in giro? No, perché questa mi sembra una presa per il culo. Oh, almeno non prendo danni. Inferno per la seconda volta si è preso. Mm, Ragazzi, aiutatemi. Fanculo. Retaliate. Volt switch. Mi ha missato. Per fortuna. Mm. Mi sa che questa lotta sarà piuttosto lunga finché... Oh, l'ho pure fatto flinciare. Toh, mi sa che la fortuna sta andando dalla mia parte. Mm. Sta tornando dalla mia. Anche se ho ancora 4 utilizzi di metronomo. E poi si va giù di scontro. Che non è molto efficace contro praticamente nessuno. Poi contro Gengar non ha effetto. Merda. Alakazam. Giudizio. Giudizio. Heal order. Mm. In teoria lui non lo sa, ma cioè, appena finisci metronomo devi continuare a usarlo anche se non ce l'hai, quindi sì, chi se ne frega, tanto lo dovrà riutilizzare a meno che non mi batte tutti con Alakazam. Non so se adesso c'è un piccolo problema col mio internet o col suo, oppure ci sta mettendo 4 anni. Mystical Fire. Ma tanto siamo 100% di HP e abbiamo difesa moltiplicata. Sostituto tattico. Dragon Brief. Paralizzato. Razor Shell. Mm, Gli ho diminuito la difesa. E Struggle è fisico. Perciò Ice Ball. Madonna quanto recoil che ho preso. Mm. Machamp. Struggle. Skull Bash. Mm. Madonna ma quanto recoil prende Among Us. Sì, decisamente ho perso. Snubbull, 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 non lo so. Heavy. Ovviamente adesso mi rimane Scrafty e vediamo, cioè voglio vedere io quanto danno riesco a fargli, a meno che adesso uso una mossa tipo, non so, eh, psichico. Psichico dovrei buttarlo giù. Sì, penso di riuscire a buttarlo giù con un psichico. Però Scrafty dovrebbe usarlo. Meteor Mash, guardatelo pure missato. Octazuka. No. Amnesia. Ma che cazzo è imprisoning? Eh, Scrafty non ha... Cosa? Cosa cosa? Perché...
magnitudo, perché non posso più usare metronomo. C'è qualcosa che non cosa, tipo il fatto perché non posso usare metronomo. Sarà per in prison. Aspettate un attimo. In prison. Mossa. Esclusiva. Cos'è che fa? Che non infligge danno introdotto effetto. Esclusiva impedisce che sono conosciute anche dall'utilizzatore. Bello. GG. E diciamo che ci rivedremo quando dovrò fare la sfida di penitenza del mangiare la salsa, che da quello che ho visto è piccantissima, poi non lo so, perciò io ringrazio tantissimo Cico a Cico per questa serie di video, ringrazio voi per la visione, ci rivediamo in un prossimo video, magari su Pokémon Horas, perché vorremmo cominciare Pokémon Horas, come avevo già detto. Perciò io vi ringrazio tantissimo per la visione, per il supporto che mi state dando. Scrivete nei commenti se volete altre sfide del genere, anche su altri giochi, magari online o robe del genere, o Minecraft, eccetera. Mettete mi piace se il video vi è piaciuto. Se il video vi è piaciuto, iscrivetevi se ancora non l'avete fatto. Io vi ringrazio ancora per la visione. Ciao ragazzi. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Io sono NyBeast e non so quanto mi sentirete perché sono fuori, che sto andando al negozio perché, come potete aver visto dalla sfida con Acico Acico nei video precedenti di ieri e dell'altro ieri, ho perso purtroppo la sfida e come penitenza lui mi ha obbligato, mi ha detto di prendere, non so, io adesso mi invento un cucchiaino, perché non so neanche quanto è potente, un cucchiaino di una salsa strapiccante. Perciò io adesso vado al negozio a prendere la salsa e ci rivedremo a casa quando sarò tornato con la salsa. Bene ragazzi, eccoci di nuovo qua. Ho preso la salsa e ho scoperto essere solo del normale tabasco. Non so com'è il tabasco perché non l'ho mai provato, però spero non sia molto potente dato che io il piccante lo stra-odio. Avrei in mente di fare altre sfide del genere, sempre su Pokémon Showdown o anche su altri giochi. Scegliete voi e scriverete nei commenti il tipo di penitenza che dovrò subire se perderò, oppure che dovrà subire il mio avversario, che poi farà un video lui stesso. Madonna, sto morendo, qua ci sono 40 gradi al sole. E quindi ce lo scriverete nei commenti e poi il perdente lo farà. Perciò noi ci rivediamo alla sfida. Ciao ragazzi. Bene ragazzi, eccoci qua alla sfida, cioè alla penitenza della sfida. Io ho qua il mio tabasco che ho preso ieri. Guardate, c'è pure ancora il sigillo, non l'ho ancora aperto. Lo apro adesso e ho deciso che la sfida sarà
cercare di aprire la bottiglietta di tabasco. Ecco, mi fa paura, ma ho letto su internet che è potentissimo. Annusiamo? Vabbè che c'ho il naso chiuso, però ho sniffato un po' di tabasco. Niente. Beh, qua c'ho il mio cucchiaino. Sì, cucchiaino. Tabasco. Cazzo, mi sta cominciando a bruciare il naso. C'ho il latte. In tedesco, ovviamente. Nel caso, no, sputerò. Perché la salsa la sputerò dopo 20 secondi. No, 30 secondi, dai. Dove sputerò la salsa. Il bicchiere che adesso vado a riempire col latte. Perché se è troppo potente io devo bere il latte. Sì, il latte è ancora buono. Bicchiere pieno di latte. Oh, non voglio fare sta penitenza. Perché sono scarso a Pokémon Showdown? Non so quanto sentirete, però spero si senta molto. Io mi sono appena svegliato. Perché faccio ste robe? Non scende. Ah, non scende. Pian piano sta scendendo. Ragazzi, io più di così non ne metto. Io comincio. Ah, fa schifo. Fa schifo e non è neanche così tanto piccante, cioè. C'ho il gusto di merda in bocca. E sa tipo di qualcosa di dolce, ma. Ah, sta cominciando a vuotarmi la lingua. Io devo continuare a sputare perché mi fa. Ah, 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 la mia lingua. No, non devo toccare il latte. Ah, ah, cazzo, mi si sta gonfiando la lingua. No, basta, aiuto. Cazzo, l'incendio si è spento un po'. Ah, stavo scherzando. Si è spostato alla gola. Ah, porca troia. Ah, cazzo, non mi passa. Mi sta cominciando a gocciolarmi il naso. Ah, mi formicola la lingua. È un incendio.
brucia. Ah, cazzo, la mia lingua. Sto finendo un cartone intero di... Ah, mi prendete in giro? All'inizio era dolce. Vabbè ragazzi, io direi che questa penitenza è finita. Io andrò a spegnermi la lingua con un estintore. Ah, cazzo. Ah, ah, ah. Scusate i rotti, ma... Ah, io prima che... non ce la farò più a parlare, vi ringrazio tantissimo per la visione. Consigliatemi altre sfide da fare con altre penitenze. Cazzo. Ah, ah. Io vi ringrazio tantissimo per la visione. Se il video vi è piaciuto lasciate un commento mi piace. Iscrivetevi se ancora non l'avete fatto. Noi ci vediamo nel prossimo video oggi. Ciao ragazzi.